Perugia a tre e l'ova padovana a zero 3 a zero contro l'ova padovane Buonasera a tutti ragazzi dal vostro carto al curva nord Fine della partita Perugia a Padova finita per tre reti a zero Doppietta di Bianchimano e De Pippo Sgarbi Tutti i nomi che io ho sempre criticato Soprattutto Pippo Sgarbi Che ho sempre detto che in questa squadra non ci doveva stare E stasera ne esce fuori Pammete Ne esce fuori col primo gol che apre le marcature Incredibile E Doppietta di Bianchimano Che ho sempre pensato che era un palo della luce E invece stasera Beccasù Te fa due belle gol Uno in inserimento E uno sul calcio di rigore Ragazzi ma che partita è stata Forme double Proprio calcio champagne Stasera Perugia champagne Può veramente brindare come non mai A questa grandissima vittoria contro la capolista Allora sono scesi giù pensando di fare la partita Eeeh Ve la pesa nel culo Ve la siete presa nel culo Grandissima squadra oggi ragazzi Ma se giochiamo sempre così Io svengo per terra ragazzi Io mi butto per terra Striscio come una biscia proprio Poi poi mi faccio come Anguilla si Anguilla no Eh? Oggi è stata una partita straordinaria Veramente sotto tutti i punti di vista Monaco che si è sempre sacrificato Dragomir che ha inventato Tutti Bianchi Manu Meltiorri Ci stanno anche altri episodi da commentare Ma ragazzi ma la vittoria è quella che volevamo? È la vittoria quella che volevamo? E allora ragazzi Questa è E questa ce la teniamo perché è stata tanta roba Tanta roba ragazzi 3 a 0 Calcio champagne a Perugia Mi pareva una finale di Champions Finalmente una serata dove proprio Proprio Perugia a 3 Padova a 0 E i padovani si picchiano i cazzi in mani Ciao ciao Padovano Ciao ciao Padovano Salutiamo e sorta Grandissimo Perugia E adesso così Adesso domenica andiamo anche a prenderci la vittoria contro il Carpi Senza paura Dai Che se giochiamo in questa maniera Niente e nessuno può fermarci Perché è così che siamo fatti Così si va in Serie B Così si va in Serie B Cazzo Usciamo da sta funia Po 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 Grande Perugia Ale Grande Perugia Ale Finalmente ragazzi Finalmente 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 Se, se, goto con Morriccio, goto con Morriccio, goto con Morriccio, goto con Morriccio Ragazzi l'euforia era tanta, ci sta perché è stata una grande vittoria targata Perugia Complimenti a Caserta, complimenti ai ragazzi, complimenti veramente a tutti Grande partita superlativa del nostro grifo E adesso, e adesso andiamo dretti come non mai Po, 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 po